scusami se quella sera sono stato troppo fragile e non ho avuto proprio la forza di resistere per fregarmene per andarmene oh scusami ma la voglia di sentirti era incontrollabile dirti tutto in quel momento però era impossibile forse addirittura inutile scusami se ho preferito scriverlo che dirtelo ma non è facile dirti che sei diventata il senso di ogni mio giorno di ogni mio momento di ogni mio attimo perché di fronte a te mi sento fragile perdo la forza dell'uomo il carattere del maschio se io non sto facendo altro che componderti perdonami ma vorrei far di tutto per non perderti io voglio viverti e allora parlami ti prego di qualcosa oppure stringimi forte ho paura del silenzio e dei tuoi brividi ma soprattutto dei miei limiti amore